meno male che abbiamo rifatto l'amore, che poi si muore e ciò che è perso è perso. Da 10 anni fa è stato diverso o uguale. Il campanile, la luce alla finestra, la pelle, tu, il sapore, io e come sempre il mio non sapere che accadrà veramente, finché non siamo abbracciati nudi sul letto, questo mio non capire mai niente, questa eterna prima volta con ansia trepidante, non sarò mai tranquillo né annoiato, tu sei così bella ancora. Non era tanto tempo fa, era oggi pomeriggio e avevamo più di 10 anni tra te e me. Ti leggevo poesie nudi nel letto. Non è un ricordo lontano perso nelle nostalgie. Era oggi pomeriggio, con un cielo grigio e azzurro mescolato dal vento e i colori vivaci sul terrazzo. Non avevamo 10 anni, non era un tempo lontano. Era oggi pomeriggio ed era la prima volta in vita mia che leggevo poesie nudi nel letto. Tu, la prima volta che qualcuno te le leggeva. E sono nudo al tavolo adesso che scrivo, mentre tu sei quasi addormentata sulle lenzuola spaiate di 2 verdi diversi, recuperate insieme per questa casa che sembra di studenti squadrinati. È di oggi pomeriggio la luce sui coppi dei tetti, le mansarde di fronte abitate da slavi e magrebini. Se dico questo secolo, intendo dire il 21esimo, il nostro. Nel 900 non t'ho conosciuta, ma ora ti ho letto poesie per la prima volta nudi nel letto. Le lenzuola spaiate di 2 verdi diversi, spinte via dalle gambe, fresche ancora nel nostro sudore. Neve sporca di città che presto si scioglie. Ma non ho voglia di ricordare le nevicate dell'infanzia. Forse erano più bianche, forse è il tempo passato che lava più bianco. C'è un fattore decisivo per preferire questa neve di adesso. Nella neve dell'infanzia e dell'adolescenza e della giovinezza mi aggiravo da solo, turbinando nei fiocchi i miei sogni impazziti. Volevo nevicasse per sempre, seppellisse me e il mondo. Ma la neve smetteva, come naturale, e restavo deluso. In questa neve, invece, fra poco, prenderò un bus per venire da te. Salirò le scale e nel quieto della camera, fra i mobili di legno, guardandoci, ascoltando il respiro, neanche mi accorgerò di quanto smetterà.